Buonasera a tutti, intanto mi urge ringraziare l'amministrazione che mi ha anche dato e dire che sono praticato a scrivere questa piccola poesia titolata Italiano Reppine. La poesia è in diareppo e penso che lo capite tutti. Quanti anni c'è fu il cielo in terra, il cielo in terra è un figlio di verdane che non può rimettere eppure ripesare. I tannorelli erano mostrite lontane, dalle campagne stavano a brillare. Erano c'è il pece e in capo una pignatella. Risulta c'era un lucio addomato, per cogliere una patata e una cucuzetta, per mangiare l'opettano stanco e affannato. c'era un lucio addomato. La tannorella è montata all'asciamento, che è scoperta così affoglata. e a sera che uscirono gli ampati, le boschette tutte riunite, con fumo che erano ingegnate e le petanze venivano saporite. Le dettagliate venivano scritte per non essere usate. alle stesse c'è il pece fumo, venivano le petanze cucinate. Spesso misurne le cose una volta e le danno regno da tutte le conciate. Le danno regno da via alla santa cota e ora Gesù le pece ha fumato.